Allora, c'è qualcuno, qualche audace? Oggi ci abbiamo la rabbia e il rancore Un'altra volta si affronterà un altro stato d'anima Se stai male, cazzo di me stai male Che pocetta che ha tirato fuori la lestia Taxi, taxi Nella da dire Quanto sei carina a te Non voglio che muore, perché voglio che soffri Sopri Merda, merda Merda, merda l'hai detto benissimo Me lo vuoi piegare, che cazzo? Stavamo giochendo con la panna, sì, bravi Paura della diversità, paura di dire grazie Dai, forza Sono scontato sulla terra Ma voi non sapete niente Niente Cacchè, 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 cacchè Allerta, la strada Allerta, allerta, allerta Tu hai detto il fegato tocca Il fegato Queste c, non te le mangi chiare Non te le c, c, c Perché devi Perché devi La felicità Fatti una tua vita E non intervenire più con la mia Mi dispiace Non le mangi a te Ciao Grazie a tutti Grazie.